Sono quali tesi caricoli antichi, creati da terrazze moderne. Tra le finestre aperte d'estate, le suoni muri, esposte al sole, di un sud che è così vicino, lamentose sono le canciulle, replicano dolenti le donne, soprattutto urla di un padre, parole che non vuoi sentire, ora, nanno. Passa le panne sul filo, raccolti al mattino, con il tempo che hai dato. Siamo un pubblico non pagante, non volente, indulgente fino alla fine, fino a quell'attimo prima che la misura si compri. Di carta venta si sono fatti lentamente i pensieri e le punte a buzze, quasi più non solo. Si sono perse nei topi dei passi sui verti alti, le manche anche queste. Appuntamenti a cento, appuntamenti a cento. Sapevano di voi le elementi, sapevano di nole le elementi, ora strascicate in un contatore per riscaldi. Sapevano di voi le elementi, oggi. Scalpare fra il mio sguardo, appaiono un uomo in mente, a segnare il cielo. Dov'è? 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 Grazie. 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 Grazie.